Ok sta registrando Questa è un grande palastra Non ci vengono mai quei giocchi Corre Mi teme fai Si teme Ascolta a me Diventi sto coglione scemo Ma in cielo portalo avanti Come sei qua in te Portalo avanti il celato Pensate che siamo la Major League In ogni partita Il lanciatore quando inizia lanciarla Prima datore Quanta volta apre con dritto Si ma non so No No Dritto deve essere pronta Dai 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 Grande Per la squadra a zero Avanti mascherato Avanti mascherato L'avanti Buonasera Buonasera No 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 Mirko No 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 Mai No No Buon dolore, buon dolore. Grande occhio, grande occhio. Buon dolore, buon dolore. Torna, torna! Torna, torna, torna. C'è l'Azaro che tira la mina lì, sbagliato. Buon dolore, buon dolore. Buon dolore, buon dolore. C'è 83 per i nostri soldi di diogos e di religione. Buon dolore, buon dolore. Tocca anche a vedere la froca. Buon dolore. Quanto? Buon dolore. Buon dolore. Buon dolore. Buon dolore, buon dolore. Buon dolore. Buon dolore. Guarda Gambo, guarda Gambo, guarda Gambo. Piedi. Vedi, si arriva il triplo, io l'ho detto. Allora, per portarti a casa vuole il triplo. E poi, poi. Mi va almeno davanti. Hai fatto una foto? Non ho chiesto perché se staccava ce l'ha. E' perchè c'è la misura. E' perchè c'è la misura. Quelle foto classiche, come c'è i borini. che sarebbe la mia. Che è facile. Che è sempre la mia. Che è un caldo? Sono lei, no? Stiamo battendo, che stanno attorno. Un po' sottile... Un po'... Sottile! Tutti libri! Un po'. Un po'. Che è un po'. Un po'. Un po'. Un po'. Grazie. Ti teme, Bob. Ti teme. Trovate il popolo da giù in fondo. La tira. Non c'è più. Se la vai, di bocca, la c'è più. Ah, si? Guarda che con la potenza piccina massimo 79, 80, 79. E' più tranquillo. Non c'è più tranquillo. Non c'è più. E' più tranquillo. E' più tranquillo. E' più tranquillo. E' più tranquillo. Si muove. Si. È più tranquillo. Si muove. Con v sprint, allora! Adalgo, scura le file! Ma dacqua la facciamocicici C'è tanta嘛! No reclato! Non ve lì, mamro. Questa è la mia. È più tranquillo. Mi sono stati andati in testo. Ho dannato e mi sono stati mati Ruspini walks. Dai due fuori. Andiamo qui, andiamo qui. Ma non è così, come si tiene? Stiamo sulla terra lì. Perché devo tenere? E' da allenatore e devi tenere troppo forte. Stai qui. Stai qui. Stai qui. Stai qui. Stai qui. Stai qui. Ok. Stai qui. Stai qui. Stai qui. Stai qui. Stai qui. Come ti ho visto esplodere il lunore.